Tra il Colosseo e l'arco di Costantino, in mezzo all'erba, si può ancora ammirare ciò che rimane della Meta Sudans, una grande fontana nella quale, secondo la tradizione, andavano a detergersi i gladiatori dopo i combattimenti. Nei secoli successivi, per i Romani, quell'altissima fontana divenne però la Torre di Virgilio, per una disavventura che capitò al poeta, divenuto nell'immaginario popolare un potentissimo mago. Virgilio era innamorato di Febilla, la bellissima figlia di Giulio Cesare, ma la ragazza non voleva saperne di lui e un giorno decise di farsene beffe. Gli diede appuntamento nottetempo ai piedi della torre nella quale abitava, la Meta Sudante appunto, dicendogli che avrebbe trovato una cesta con la quale farlo salire fino alla sommità. Accecato dall'amore, il poeta si recò ai piedi della torre ed effettivamente trovò una cesta nella quale salì. Ma una volta arrivata a metà della torre, la cesta non volle saperne né di salire né di scendere e per tutta la giornata successiva il poeta fu oggetto del lazzo dei Romani. La sua vendetta fu terribile. Lui era un potentissimo mago, non dimentichiamolo, fece spegnere in un istante i fuochi della città, costringendo i cittadini di Roma ad andare ad attingere le fiamme nell'unico luogo ove divampassero ancora, tra le gambe della ragazza.